Tengono pochi tempi e vi scrivo due panziere, che mi abbandono da capo, forte forte già era ieri. Scusate po' di letto, ma io sono napoletana, spero che capisci stessa, porto che stai lontano. La televisione ha detto, è scoppiata la pandemia, e ora io non voglio, sono costretta a casa mia. C'è in giro un virus, capiglia tutto quanto, catarra, frevo, tosse, e ti fa sentire stai stag, non puoi scendere, puoi vassare, manca mano ti puoi dare, e si incontra con qualcuno, a lontano a salutare. E poi bene nostro, perché il suo male è contagioso, e ora tutto all'improvviso si è fermata tutto cosa. E ora come facciamo, senza faticare, noi teniamo spesa, i figli era a campare. Forse che questo fatto è una maledizione, perché l'essere umano si ammerda una lezione. Siamo diventati frida e senza cuore, non sapiamo neanche più come si fa l'amore. Egoisti, prepotenti, e col cuore avaro, tutti dritti in fila indiana, solo dietro al dio danaro. Tutti i giorni ci scendiamo, e corriamo senza sosta, perché è faticato, sì, perché purtroppo la vita è tosta. Ma non ci fermiamo mai, manca un minuto, e nel frattempo i figli crescono, e già se ne soggiuto. Corriamo, corriamo, mutiamo per chi è veloce, non aspetta se ne va, a cire e metto in grossa. E ora, come per magia, studiamo se è fermata, come si è camminato, se fosse sfastriata. Allora forse che sto male non è una punizione, ma è per tutto quanto una grandissima occasione. Ma noi come tanta scena ci sentimmo carcerati, e pensammo che la signora è noi si è già scordata. Pensammo sulle cose che ormai non possiamo fare, e non riusciamo a trovare senza per continuare a campare. Ma provassamo milioni, pure pure una cretinata, a chi vicino il mare, a ciò fa una camminata. Corriamo a mamma, pure in due cimiteri, annanzo a quella foto, a dicere una preghiera. La signora è in betta, caniscione povera, pure a esse invitassamo, per ciò prendere un caffè. Noi siamo così, andammo tutto per scontato, e apprezzammo tutte queste cose, solo perché ce l'hanno levata. Pensammo a punto rito, a colpa è due cinesi, no, io ce l'ho già morto, con quelli francesi. Per di tutti i bambini fa guerra, sciocchi esseri umani, ma sapete che non per sempre ci saranno domani. Questo male non risparmia, non fa eccezioni, italiana, cinese, francese, senza distinzioni. Perciò, ma raccomando, pure a te così potente, a ricordati che c'è sorda, non si accatta proprio niente. Questa situazione, assurda e surreale, ci serve per capire, che siamo tutte tale e quale. E allora forse, tutto quanto, varammoci a campare, primo che ti è imponata a voto, a come già campare. Parlammoci, avasammoci, tendiamoci le mani, prendiamoci più cura dei bambini e degli anziani. Guardammoci dall'occhio, pure senza parlare, perché forse è chiesto senza, poi continuo a campare. Scusate, po' dialetta, io sono napolitana, ma da stregni forte forte, pure a te questa è lontana. Grazie.